Ho perso le emozioni e ogni tanto purtroppo mi tocca fingerle Attenzione, i termini usati in questo video sono detti in maniera del tutto scherzosa e non offensiva Mi sono proprio rotto i coglioni, mi sono rotto il cazzo di tutto e di tutti ma purtroppo mi tocca fingere emozioni Sono diventato apatico, anche casi d'emergenza non me ne fotte più un cazzo di nulla Attenzione, ricolo radiazioni, ricolo radiazioni, evacuate la zona Persino il mio gatto mi stuzzica per farmi reagire Mi sono tornate le emozioni, delle grosse emozioni Grazie a tutti Grazie a tutti